Oh, minchia, difficile. Forse camera. Tennis. Non dormire. Tony Soprano. 4 tutta la vita. Hamburger. Carter 3. Diggis. Tirtisi Ciambes. Sera da Roma. Tozza. Troppo alcol, sarebbe più salutare. Mosca, anche se non ci sono mai stato. Doccio. Nessuno delle due. Carbonero. Ciro Di Marzio. Gomorra. Ti dico la serie. Manca se è un pezzo di merda a Dandy. Ciao. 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 Ciao.